Traditrice! Gannat! Bene! La pagherai per ciò che hai sotto! Schiavo! Su! Su! Dietra sonora! Non lo capisci! È finita! Tutto questo non serve! Schialfa! In ginocchio! Sottometti! Arrendimi! Che sangue di Asgard subito! No! No! Schiava! Un ginocchio! Un ginocchio! Un ginocchio! Un ginocchio! Su! Che brutto colpo! Stai bene, fratello? Una sangua di Asuka! Schiazza! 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 Inginocchio! Arrendi! Schiazza! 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 Ah! Ah! No! Chiampa! Bacchia di suolo! And magia di Cijinno! Ah! Arrenditi! Arrenditi! Chiampa! Attento, fratello, sei coperto di bifrosti! Non so, vieni a rialzare, su di fuori! Schiaffa! In girocchio! Schiaffa! Il sangue non basta! Sottomettimi! C'è sangue di Asgard, su di te! Per Asgard! Per Asgard! Per Asgard! Per Asgard! Per Asgard! Per Asgard! Sottomettimi! Per Asgard! Per Asgard! Raffa! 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 Arrenditi! Dio di nessuno! Raffa! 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 Tu giudichi me Tu Che con la tua codardia Hai lasciato interi regni In rovina Sorella Conosco bene L'odio che brucia Dentro di te Ho sentito quelle fiamme Conosciuto il conforto di quel calore Io ho sbagliato Questo non lo posso cambiare Ne potrò mai scusarmi abbastanza Ma l'odio La vendetta Devi lasciarti lì alle spalle Finissimi Sì Sorella Sorella Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.